Cominciano i lavori dei lotti 1 e 2 della Pedemontana Veneta in provincia di Vicenza, dall'interconnessione con la A4 a Montecchio e Arzignano. A Cornedo Vicentino, per inaugurare il cantiere, il presidente Zaia parla e ascolta tutti: sindaci, semplici cittadini, operai che saranno impegnati nei lavori e anche uno sparuto gruppo di contestatori. Questa è un'opera che va avanti, è un'opera che è finanziata per 2 miliardi e 130 milioni di euro, è un'opera che, se facessimo un referendum tra i veneti, è voluta a gran forza. Poi, se c'è qualcuno che non la condivide, è da rispettare, vanno rispettate fino in fondo le idee, è da far tesoro anche delle proposte che vengono fatte, ma vivere di contrapposizioni su un'opera che i veneti vogliono a me sembra assurdo. La Pedemontana Veneta, il percorso del fare, come è stato ribattezzato, è un'infrastruttura basilare per un territorio che, a dispetto dello sviluppo economico, soffre ancora un problema di viabilità. Stiamo parlando di fatto di un passante est-ovest mediano al Veneto. Vorrebbe dire, per fare un esempio, che da Treviso a Bassano oggi ci si mette un'ora e mezza, se ti va bene, domani con questa nuova infrastruttura ci vai in 20 minuti, 25 minuti. Così significa anche mettere in sicurezza una viabilità che è famosa a livello nazionale per i morti sulle strade, perché poi spesso i cittadini non si ricordano questo. Ma l'attualità pone anche altre questioni, come la vicenda profughi. In Veneto ne arrivano altri 200, 10 a Bassano. Questa è un'autentica tragedia ed è scandaloso che in un momento come questo non ci sia nessuno che dice dov'è l'Europa. Ma l'Europa è solo quella della BCE, è quella della Maelstrom, è quella dei richiami, è quella di tutto che non va bene. No, cioè l'Europa deve capire che Lampedusa non è il confine d'Italia, ma è il confine dei confini europei.